Rimaniamo sempre al turnover. Vuol sapere prima della partita contro la Juventus che saranno giocatori che rimangono riposati per questa partita e vuole sapere anche condizioni di Higuaín attualmente, come le vedi, come valuti il suo livello adesso. Noi cambiamo giocatori ogni partita, sì, abbiamo bisogno di farlo perché tutti sono disponibili. Qualcuno che ha giocato questa partita sicuro che giocherà, qualcuno che non ha giocato può giocare lo stesso e Higuaín ogni settimana, ogni giorno è un po' meglio. Diceva prima che era all'80%, mi hanno chiesto se era al 100%, ancora le manca, ma ogni allenamento si vede che è un po' meglio. Alors vous utilisez le turnover. Quelles sont les conditions d'Higuaín justement pour le prochain match et quel est son niveau? Comment le voyez-vous pour l'instant? On change chaque match, s'il faut changer de joueur, ce n'est pas un problème pour nous. S'il faut le faire, on le fait. Certains jouent cette rencontre-là, d'autres joueront les prochaines, ce n'est pas un problème. Higuaín, il est à 80%, comme je le disais précédemment. Je le vois de mieux en mieux à l'entraînement. Il travaille dur. C'est sûr qu'il lui manque encore un petit peu pour arriver à son meilleur niveau, mais je le vois travailler à chaque entraînement et je pense que bientôt il sera parmi nous à 100%. La Rai. Buongiorno mister. Buongiorno. Ho letto lei diceva che forse 12 punti potrebbero anche non bastare in un girone così difficile per passare il turno, quindi significa che bisogna vincere almeno le due in casa e poi provare o a pareggiare o a vincere anche quella a Dortmund. Le chiedo se è così il programma che lei ha pensato e in quest'ottica quanto è importante, alla luce anche dell'appello che ha fatto ieri la società, non avere lo stadio vuoto per la partita con l'Arsenal e quindi stare molto attenti anche a tutto quello che riguarda le direttive UEFA. Grazie. Sì, abbiamo fatto tanti numeri e dopo fare numeri abbiamo deciso che dobbiamo concentrarci nella partita del Marsiglia, vincere questa, vediamo che fanno loro e dopo facciamo numeri un'altra volta, ma non è facile, con 12 si può essere fuori, che non è normale e credo che è importantissimo, no? La società lo ha detto e io lo dico un'altra volta, per i nostri tifosi rispettare le regole perché è fondamentale giocare l'ultima partita. Se vinciamo, se non vinciamo questa, loro pareggiano, vince uno, vince l'altro, è lo stesso. L'ultima partita con l'Arsenal può essere decisiva per noi, importantissimo per noi avere lo stadio pieno di tifosi aiutando alla squadra. Il comportamento deve essere perfetto come quasi sempre e sarà un segnale che la società, i tifosi, tutti abbiamo cresciuto e sappiamo la nostra responsabilità. Vous avez calculé, vous avez dit par le passé que 12 points étaient peut-être pas suffisants pour se qualifier dans ce groupe. Donc vous pariez peut-être sur une victoire lors des 2 matchs à domicile et puis peut-être un nul à Dortmund. Est-ce que c'est votre programme? Et ensuite une autre question, combien est important le fait de jouer la dernière rencontre face à Arsenal avec les supporters au San Paolo? Donc est-ce que vous y pensez au fait de respecter les règles de l'UEFA? Alors, ça sert à rien, on a fait des calculs, ça ne sert à rien de continuer à en faire. Il faut absolument se concentrer sur la rencontre face à l'Olympique de Marseille. Après, on verra le résultat de l'autre match et on pourra éventuellement commencer à faire des calculs. C'est vrai que peut-être que 12 points ne seront pas suffisants pour se qualifier pour les 8e. Ça serait quelque chose d'un petit peu illogique. En ce qui concerne les supporters et le stade de San Paolo, je le dis encore, le club l'a déjà répété, il est très important que nos supporters respectent les règles de l'UEFA. Peu importe le résultat, demain, ce qui est important, c'est qu'il y a un comportement correct, car pour nous, le match face à Arsenal lors de la dernière journée sera crucial, sera décisif. Par conséquent, il est important que l'on ait l'appui de nos supporters et que ceux-ci se comportent bien demain lors du prochain match. Et je pense que si nos supporters se comportent bien, eh bien, ça sera également un signe de maturité de la part de toute la ville de Naples. Canale 8. Mister. Dove il canale 8? Eccoci qua. Mister, processo di crescita che è evidentissimo ed è velocissimo, secondo te è alimentato dal fatto di essere in un girone che è il girone più importante di questa Champions e di potersi confrontare alla pari, perché la classifica lo dice,
con una squadra che fa la Champions da 16 come l'Arsenal, un'altra che l'anno scorso ha fatto la finale come il Borussia Dortmund, un'altra come il Marsiglia che comunque è in una fascia più alta rispetto al Napoli, che ricordiamo è comunque una squadra di quarta fascia che sta facendo questo. Questo accelera secondo te questo processo di crescita, confrontarsi con formazioni di questo livello, o avresti preferito un girone più facile? Chiaramente avete preferito un girone più facile, ma non si può cambiare, è meglio così adesso per mostrare il nostro livello, ma sempre la Champions per me, il gruppo è difficile, ma se tu vai avanti ha più tempo per preparare soprattutto una squadra come questa che ha un allenatore nuovo, giocatori nuovi, è più facile se abbiamo più tempo. Non l'abbiamo e dobbiamo essere preparati per questa partita o per questo gruppo. Vediamo, non lo facciamo male oggi, vediamo dopodomani e come ho detto prima l'ultima partita sarà sicuro importantissima, sarà così fino alla fine, vediamo se lo facciamo bene, siamo nel prossimo bombo calendario, come si dica. Est-ce que ce processus on va dire de progrès qui vous a vu depuis qui a vu le Napoli depuis le début de votre arrivée, depuis votre arrivée sur le banc du Naples, est-ce que ce processus, ces progrès, eh bien, ont été effectués grâce en partie au groupe très relevé avec Arsenal, le Borussia Dortmund et l'OM qui étaient également dans le deuxième chapeau? Est-ce que vous pensez que ça a accéléré ce processus? Et auriez-vous préféré un groupe plus facile? Oui, certainement, j'aurais préféré un groupe peut-être un peu plus simple, mais c'est comme ça, le tirage en a décidé ainsi. C'est un groupe très relevé en effet, mais pour l'instant cela nous sert certainement à progresser, c'est certain. C'est sûr qu'un groupe un peu plus simple, ça nous aurait laissé un peu plus de temps pour nous acclimater avec mon arrivée, avec l'arrivée des nouveaux joueurs, mais c'est ainsi, donc on verra déjà demain le résultat que nous allons faire, et puis on verra surtout lors de le dernier match face à Arsenal, qui, comme je l'ai dit précédemment, sera fondamental, et puis après on verra peut-être si on pêche quelle équipe on pêchera en huitième de finale. Corriere dello Sport. Eccomi qua. 75% ripete spesso lei. Ancora. Manca il 25% per arrivare alla perfezione. Che non si arriva mai. Non ci arriva mai. Ma allora diciamo per questo 24% per rasentare la perfezione, cosa le serve? La capacità di attaccare meglio o di difendere meglio? L'interpretazione dei singoli o, come dire, una coesione alla quale si arriva nel tempo? Io credo che una coesione è la chiave, e l'equilibrio sempre ha bisogno di tempo. Una squadra come la nostra che nella fase offensiva è pericolosa, ma nella fase difensiva lo sta facendo bene lo stesso, poteva dirsi che ha equilibrio, ma questa coesione, questo sapere che dobbiamo fare in ogni situazione in campo ancora manca, è una questione di tempo. Alors vous dites souvent que votre équipe est à 75%, il manque encore 25%, voire 24%, puisque la perfection est toujours impossible à atteindre. Qu'est-ce qui manque d'après vous à votre équipe pour arriver à ces 99% d'un point de vue offensif, d'un point de vue défensif, au niveau individuel, au niveau de la cohésion de groupe? Oui, je pense que c'est au niveau de la cohésion de groupe peut-être. Il faut trouver un équilibre, ce qui n'est pas facile, cela requiert du temps. On est dangereux en attaque, on fait bien attention en défense, certes, mais trouver une cohésion de groupe, c'est quelque chose qui est très important. Il va falloir du temps pour le trouver, mais on va s'y atteler en tout cas lors des prochaines semaines. Radio Kiss Kiss. Eccoci qui, buongiorno mister, io vorrei soffermarmi sulla situazione in classifica del gruppo F di questa Champions League, perché c'è una situazione praticamente di totale equilibrio tra Napoli, Arsenal e Borussia Dortmund nei punti in classifica, nel computo delle partite vinte, perso, pareggiate. A questo punto entra in ballo la differenza reti, e in questo il Napoli ha un piccolo gap, perché si ritrova con un gol subito in più rispetto ad Arsenal e Borussia, un gol segnato in meno rispetto all'Arsenal, 2 in meno rispetto al Borussia Dortmund. Ha chiesto ai suoi giocatori di migliorare la differenza reti magari già domani sera con l'Olympique di Marsiglia? No. Alors on a vu que... No, perché è chiaro che dobbiamo vincere, basta. Dopo, prima una partita si dice no, dobbiamo fare questo, dobbiamo vincere la partita, e se dopo la partita va bene vediamo, ma chiaramente credo che sarà tra noi, tra le tre squadre
la differenza non conta troppo se contro il Marsiglia si fa uno meno o uno in più, ma dico un'altra volta, la prima cosa, la priorità è vincere la partita e dopo facciamo i numeri. On a vu qu'au niveau du classement, la situation est très équilibrée, puisque vous avez toutes les trois équipes 6 points, avec le Borussia et Arsenal. Donc, est-ce que vous avez demandé, par exemple, à vos joueurs de marquer plus de buts face à Marseille pour essayer de rééquilibrer, d'avoir une meilleure différence de buts? Non, je n'ai pas demandé. Essayons déjà de gagner cette rencontre, c'est la chose la plus importante. Après, on verra, selon le déroulement de la rencontre, si on pourra marquer plus de buts ou pas, si on peut marquer plus de buts ou pas. De toute façon, la différence se fait entre les trois équipes, donc il serait important surtout de marquer des buts contre le Borussia et Arsenal. Donc je le répète, déjà il faudra qu'on gagne demain le match, c'est la chose la plus importante, et puis après on y pensera à la différence de buts. Canale 21. Salve mister, sono Salve. qua. Secondo lei è più difficile passare questo girone di Champions oppure la corsa a 3 con Roma e Juve per lo scudetto? È diverso perché la Champions, un girone così, sono adesso 6 partite, no? Alla fine non è tanto. Il campionato sempre sono tante partite, tanti mesi che può avere infortuni e ancora un po' di tempo. Il girone, un mese, 2 mesi di un giocatore può fare la differenza. Insomma, è più difficile sempre vincere il campionato, ma sì, parliamo di corto tempo, non so se è così, chiaramente la Champions e il girone è difficilissimo, tutte e due sono difficili. Est-il plus dur de sortir de ce groupe d'après vous ou de remporter le Scudetto dans cette course à 3 avec la Juve et la Roma? Ça dépend, vous savez, la Ligue des Champions, dans le groupe il y a 6 matchs, c'est très peu, donc il faut être au maximum tout de suite, il faut être performant tout de suite. Le championnat, il y a toujours un peu de temps, même lorsque on a des blessés, on enregistre ensuite leurs renforts, s'ils sont dehors pendant un mois ou deux. En Champions League, on n'a pas le temps de récupérer nos blessés et nos forces vives, donc c'est plus dur de ce point de vue-là. Après, c'est vrai que gagner le championnat, c'est très dur également, c'est très difficile, mais je pense que c'est difficile dans les deux cas, donc c'est dur de la même façon. Repubblica. Buongiorno. Salve. Che Marsiglia si aspetta domani? Ha detto Maggio prima, è una squadra che ha qualità, i singoli sono giocatori di buon livello, fisicamente è una squadra forte, adesso le manca un po' di fiducia in se stessi, ma sicuro che sono pericolosi. È una partita per noi che dobbiamo affrontare con la mentalità giusta, dobbiamo pensare che d'inizio sarà difficile, loro devono dimostrare il suo valore, la sua qualità e noi tutti aspettano che sicuro che vinciamo e non è così. Dobbiamo sapere che giochiamo contro una squadra che ha livello, che ha qualità e una squadra che soprattutto nella ripartenza hanno giocatori con velocità che possono fare la differenza. À quel OM vous attendez-vous demain? Comme l'a dit Maggio précédemment, c'est une équipe qui a de grandes qualités, aussi bien d'un point de vue individuel que également physique. Il leur manque peut-être un peu de confiance actuellement, mais c'est une équipe qui reste une excellente équipe et qui peut nous mettre en danger. Il faut vraiment que demain, lorsque l'on entrera sur le terrain, on soit conscient qu'une rude bataille nous attend. Eux, ils vont essayer de montrer toutes leurs valeurs, toutes les qualités qu'ils ont. Ça va être donc très dur pour nous. Tout le monde surtout s'attend à ce que l'on gagne ce match, donc ça rend la victoire encore plus difficile. Et en contre-attaque, ils ont des joueurs qui sont très rapides et très dangereux, donc il va falloir être très attentif. Corriere del Mezzogiorno. Buongiorno. Buongiorno. Mister, lei a Napoli ha ricevuto parecchie investiture, alcune delle quali anche extracalcistiche, no? L'ultima in ordine di tempo è quella di Santo. Le chiedevo che effetto le fa intanto vedere una copertina, immagino lei l'abbia vista con Benitez come San Gennaro, e soprattutto se si sente a questo punto anche attrezzato per fare miracoli, no? Soprattutto in Champions League. Sempre un orgoglio quando si parla bene di te, questo mi sembra eccessivo, ma in questo caso non posso cambiarlo e preferisco fare il mio lavoro, così alla fine qualcuno dirà no, era vero, era così. Ma non parliamo qui di miracolo, parliamo di lavorare bene, di un gruppo di giocatori che si impegnano ogni giorno
e così si può arrivare lontano. È una questione di lavoro, di fiducia, di coerenza, come ho detto prima, e questa è la chiave. Credo che tutti qua che aiutano possono fare la differenza ogni giorno. Vous avez reçu depuis que votre arrivée à Naples différentes gratifications qui ne concernent pas forcément le football. On vous a même élevé au rang de saint. Quel effet cela vous fait-il d'être comparé à un saint comme San Gennaro par exemple? Est-ce que vous êtes capable de faire des miracles? Oui, ça me fait toujours honneur certes, mais je trouve que c'est excessif. Ce que je souhaite faire, c'est bien faire mon travail. C'est la chose la plus importante. Je ne veux pas parler de miracles. Je pense plutôt que la chose importante, c'est le travail, le fait que mes joueurs bossent bien l'entraînement, car je pense que de cette manière nous arriverons loin. Donc il y a 3 choses très importantes à mes yeux, la confiance, le travail et la cohérence. Et tous nos joueurs peuvent faire la différence et c'est ainsi que nous parviendrons à obtenir de bons résultats. Sport 1. Eccoci, buongiorno mister, ciao. Buongiorno. Davvero sono così tante le affinità di questa piazza con Liverpool? Perché detto così poi, lo sai bene, no? Il tifoso va subito a pensare il mister ci è riuscito a Liverpool nella grande impresa, perché non possiamo crederci anche noi qui a Napoli? Miracolo. Guarda la partita la finale della FA Cup con il West Ham a Cardiff, che facevano le tifosi. Ricordate questo, guardalo perché portavano una immagine simile a questa. La similitudine è abbastanza in tante cose, la mentalità della città, la mentalità dei giocatori che lavorano. Questo non era un miracolo, era lavoro. Qui la strada è simile, vediamo se possiamo arrivare alla stessa conclusione. Il y a beaucoup d'affinités, beaucoup de comparaisons entre Naples et Liverpool depuis que vous êtes arrivé. En particulier, les supporters se disent s'il est parvenu à faire un miracle à Liverpool, pourquoi ne pourrait-il pas le faire ici après tout? Vous savez, je pense souvent à une image lors de la finale de la FA Cup à Cardiff. Si vous voyez l'image des supporters, c'est une image qui me revient souvent à l'esprit. C'est vrai qu'il y a beaucoup de similitudes entre Liverpool et Naples. Je n'ai pas fait de miracle à Liverpool. Je pense que le travail, comme j'ai dit précédemment, paye forcément. Donc on va travailler, on va s'atteler à bien travailler tous ensemble et puis après on verra si on pourra parler de miracle. Tutto sport. Mister, eccomi qua. Poiché tu sei più pragmatico che esoterico e ce lo dimostri anche in queste conferenze stampa, tu ci manifesti sempre una situazione di crescita, di miglioramento graduale e quotidiano. Però una cosa l'hai detta recentemente che manca al Napoli, la cattiveria agonistica. A che punto siamo affinché il Napoli, quando per esempio si trova sul 2-0, non si addormenti un po' e consenta agli avversari di tornare in partita, cosa che proprio domani credo bisognerebbe evitare? La cattiveria, ho detto una domanda di questo lato, non mi ricordo, ho detto che in Inghilterra si parla della passione, no? E queste cose, qui si parla di cattiveria come è tutto. Sembra che tutto è cattiveria. Noi diciamo cattiveria è l'aggressività positiva, noi diciamo cattiveria è la voglia di vincere. Per me tutte queste cose sono parte della cattiveria. La cattiveria agonistica è fondamentale per una squadra che vuole vincere cose e noi stiamo adesso lavorando per avere questa mentalità. Se facciamo il secondo, cercare di fare il terzo è una questione un messaggio che io sempre lo dico e tanti giocatori lo sanno, ma è una questione di tempo, no? Avere questa mentalità di ogni partita provare a fare il meglio, ma non il meglio qui nella conferenza stampa, dire oh, se possiamo fare 3, 4, 5 dobbiamo farlo, e questo è un messaggio che per loro è importantissimo e io dopo devo gestire la squadra, ma loro devono pensare sempre a fare un gol in più ogni volta. Vous êtes quelqu'un de très pragmatique, vous nous parlez depuis le début de progrès qui sont linéaires, jour après jour. Qu'est-ce qui manque à ce Napoli pour avoir un peu plus de méchanceté sur le terrain, un peu plus de cynisme? Par exemple, lorsque vous gagnez 2-0, plutôt que d'encaisser un but, d'en marquer un troisième. Cette méchanceté, entre guillemets, ce cynisme, ce pragmatisme, en Angleterre, on parle beaucoup de passion, mais ici, on parle toujours de cette méchanceté, entre guillemets, cette agressivité dans le bon sens du terme.
tout ceci fait partie forcément de... ce sont tous des choses, des valeurs, des qualités qu'il faut avoir dans une équipe. C'est vrai que je préférerais que mon équipe marque 3 buts et ne s'arrête pas à 2 buts, mais il faut du temps pour avoir cette mentalité, pour avoir cette manière de penser. Moi, je dois m'occuper de gérer mon équipe et eux, effectivement, ils doivent s'occuper de marquer toujours un but de plus à chaque fois. Il mattino. Eccoci mister, purtroppo si è infortunato anche Mesto dopo l'infortunio di Zuniga e di Britos, che però insomma sembra sia meglio. Ecco, tutti infortuni nello stesso reparto, quello difensivo. È preoccupato, e se è preoccupato per questo, quanto lo è in una fase indubbiamente importante della stagione? Sempre mi preoccupa avere giocatori infortunati, soprattutto questo tipo di infortunio che sono del ginocchio, che sono sempre peggio, ma ho fiducia nel staff medico che lavorano bene. Aspettiamo, vediamo se Britos ritorna subito, Zuniga e Mesto lo stesso, no? Sono sempre difensore e la fascia c'è un po', adesso è un po' un problema, ma abbiamo fatto con Ubini l'altro giorno un buon lavoro e continuiamo a lavorare ogni allenamento. Che possiamo fare? Essere attenti, lavorando con loro, per caso se qualcuno deve fare un ruolo diverso, guardiamo, lavoriamo, lo prepariamo e andiamo avanti. Mesto s'est blessé, après les blessures également de Zuniga et de Britos, toujours dans ce secteur défensif. Est-ce que ça vous embête? Est-ce que ça vous inquiète? Oui, forcément, ça m'inquiète, surtout quand il s'agit de ce genre de blessure, au genou en particulier, qui est toujours délicat. Mais j'ai confiance en mon staff médical. On va voir, lors des prochaines semaines, nous allons enregistrer les retours de plusieurs joueurs. Ce qui est important pour nous, c'est nous concentrer sur le travail avec le groupe, travailler avec des joueurs. On l'a vu avec Uvin, qui est rentré samedi. Il faut être très attentif à tout cela, travailler avec eux, et éventuellement les préparer s'ils doivent être employés dans un rôle ou un poste qui n'est pas le leur. Il faut travailler là-dessus. Pianeta Napoli. Mister, buongiorno. Salve. 2 considerazioni velocissime. Alla fine della gara di Marsiglia, Mister Boop disse che lei è un po' una sua bestia nera, che 2 volte sconfitto con il Tolosa e 1 volta sconfitto con il Marsiglia. In tal senso, se lei ritiene che lui questo stato di inferiorità come risultati può essere un motivo di pressione in più per poter vincere la gara, e per il fatto che si è partiti in quarta fascia, facendo il risultato domani si garantirebbe in automatico l'Europa League. Considera anche questo un primo traguardo? Io sempre penso che l'allenatore può aiutare la squadra, ma se si vince più è perché la squadra è più forte che l'altra. In questo caso il merito è per le squadre che io allenavo, la squadra che io alleno, ma non tanto l'allenatore. Per la società, se noi possiamo vincere questa partita e garantire la Europa League, sempre positivo, perché siamo in Europa, è importante. Se possiamo chiaramente rimanere nella Champions sarà ancora meglio. À la fin du match face à l'Olympique de Marseille, au match aller, Elie Bopp a dit que vous étiez un peu sa bête noire, car il s'est incliné face à vous une fois avec Toulouse et puis 2 fois avec l'OM lorsque vous étiez à Liverpool. Est-ce que ça ne rajoute pas un petit peu plus de pression sur vos épaules pour ce match? Vous savez, une autre question, pardon. Si vous gagnez demain, vous arrivez, vous qualifiez automatiquement pour l'Europa League. C'est déjà un premier objectif d'atteindre, ne trouvez-vous pas? Oui, alors vous savez, l'entraîneur, il peut aider autant qu'il veut l'équipe, il peut faire le maximum, mais si l'équipe adverse est plus forte, l'entraîneur ne peut rien faire, il ne peut que s'incliner, c'est malheureux. Donc je préfère ne pas trop m'attarder là-dessus. En revanche, en ce qui concerne l'Europa League, effectivement, si on gagne demain, on se qualifiera pour cette compétition. Ça sera déjà quelque chose d'obtenu, quelque chose de concret, c'est quelque chose de positif. Mais attention, nous, ce qui nous intéresse, c'est la Champions League avant tout. Y a-t-il des questions de la part de journalistes français? No, Grazie.